bestemmio e ritorna il buon umore ogni volta che con gioia nomino il signore bestemmio il tuo svanisce e la luce ritorna ogni volta che con stile descrivo la madonna c'è chi se la prende con i neri con i terroni o con i rumeni tutti ce l'hanno sempre con qualcuno io bestemmio e non non mi vento faccio solo quel che sento è uno sfogo non violento in fondo non fa male a nessuno che si stia ha spostato quindi bestemmio con parole brutali ciao ciao i comuni mortali bestemmio anche se mi dicono ma che bestemmio fare se non credi nel signore bestemmio lo stesso si mi dà soddisfazione non vi impuntate col difendere le vostre ideologie banali se vi impegnate molto meno a difendere gli umani i depressi gli ammalati i diritti calpestati e poi tirate fuori dentro bellissimo Grazie a tutti.